Johnson, che in quella di WWF Revenge 2 settimane fa è stato sconfitto da Mr. P in una non sban match, e tra 2 settimane pubblicizzerà il suo film, il suo DVD Montiglia's Life, la vita del Montiglia. Interessante, poi chissà se in futuro ne farà un altro, probabilmente magari quando avrà vinto il titolo del mondo, se il Mario vincerà. Beh, io penso che prima o poi lo dovrà vincere, dai, ha tutto il talento. Oggi il suo avversario MVD, una vecchia conoscenza, diciamo, MVD, il più deludente atleta del 2020, secondo me. Ha fallito la Rumble, ha vinto la Rumble, ha fallito il rematch e poi si è perso anche contro Bailey nell'episodio numero 100. Direi che si può iniziare. David Johnson indossa a sinistra del vostro teleschermo la maglia nera, scritto Team Bring It, dall'altra parte c'è MVD col solo pantalone da cowboy e solo i stivali neri. Subito a segno con backdrop MVD, mentre ancora non conosciamo l'identità del nostro main event. Ovviamente durante il corso della serata ne verremo a conoscenza. Vedremo se Cecco farà qualcosa riguardo di Venn, anche perché insomma Nichols è un membro dell'Old School. Sì, Cecco ora fa parte della dirigenza, il general manager, però è pur sempre alleato con quelli dell'Old School. Dunque certo non farà le cose come prima, ma farà le cose comunque sia da un general manager non imparziale, sicuramente non sarà imparziale. David Johnson è un periodo un po' di stop, diciamo, anche perché non dovrà lottare in quella di Elina Sella, o almeno così ci è stato detto. Dovrà pubblicizzare il suo DVD, però di certo potrebbero prospettarsi nuovi orizzonti per lui. Molti parlano di un possibile push per il titolo WWF o per il titolo TWF, forse più per il titolo TWF, ma staremo a vedere, anche perché se adesso c'è anche Ben di mezzo, per David Johnson non sarebbe una cosa buona andare sia contro Nicholson sia contro Benny, mentre dall'altra parte insomma c'è anche la fight da Stefano contro Benny. Dunque almeno fino al Super Series penso che entrambe le strade per i titoli massimi siano bloccate, poi staremo a vedere dopo linea 6 che succederà. David Johnson qua va contro lo Screw. Il lottatore che alla fine da questo match non ha da ricavarne nulla, no? Però una sorta di allenamento, diciamo, anche perché settimana scorsa ha avuto quel segmento con Kimberly, non ha dovuto combattere. Siccome la WWF fa molto poco spazio a disposizione, non può permettersi di fare dei match a nulli. Attenzione! Siamo a un drop al volo qua di David Johnson, il Montiglia. Lo spettacolo da sempre il Montiglia, i fan lo apprezzano per questo, tuttavia la dirigenza non lo riesce ancora a mandare nel main event, e questo potrebbe essere un brutto colpo per David Johnson per la sua vita. Forse però questo DVD lo fa risollevare il morale, è sicuramente una nota positiva, una luce, un faro in mezzo alla tempesta. Gunbuster qui a Gorilla Pressa, e MVD che ha una forza comunque negli arti superiori terrificante. Sappiamo MVD è abituato, no? A essere crudele con i cavalli, lui è allevatore di bestiame, no? Dunque non è di certo il primo un ragazzo mingherlino come Gregory Fletcher, è abituato a tutto questo, però sappiamo anche che a volte si perde un bicchiere d'acqua, che la sua ignoranza a volte può essere determinante, anche perché io per esempio mi sarei portato un Hildebrand appresso, non sarei andato solo contro David Johnson, che sappiamo essere comunque superiore. Certo MVD in passato lo ha sconfitto, ma solo alle varie interferenze di Gallino. Dunque non sarei così positivo per MVD. Attenzione però, David Johnson lo prende, fa con un super drag dal paletto,
pazzesca manovra, che mossa qui di David Johnson, che però incassa un cross line e MD per un butto al suolo, attenzione. Sì, MD diciamo che non è che lotta male, però poi non riesce a trovare il bando della matassa. Braccio teso di David Johnson, questo fa male. Diciamo che non ha un grandissimo arsenale. E infatti qua David Johnson lo purga con il summon drop e penso che siamo quasi arrivati al momento della chiusura. MD tenta una reazione un po' timida, però ora le gambe, buona idea quella di MD. Poi tenta il cane clutch, ma insomma David Johnson è troppo largo di spalle per eseguirlo così agevolmente, scusate. E allora David Johnson a rifargli la manovra, dritto alle gambe. E il terzo summon drop del match, mamma mia MD qua. E MD secondo me ha bisogno di un manager. Non di uno come Hildebrand che può essere un manager ma non ha... Oh attenzione qui! Spinebuster di David Johnson che forse vuole chiudere! Va con lo scheletro! 1, 2, no! Solo due! Ma ormai siamo pronti a chiudere con la One More Night! No, prima bisogna la stretch. Manovra che segue raramente questa, Però mira lì e fa bene David Johnson. Oh David, però qui ribaltata la manovra da parte di MD che ora vuole incidere il suo obiettivo. Attenzione! Abdominal stretch, base bite di MD su David Johnson che sta per cedere. Attenzione! No! Grandioso Johnson. Grandioso David Johnson, braccio teso ed ora siamo proprio al centro del ring, siamo proprio pronti per la One More Night in arrivo. MD è senza scudo difensivo e non può difendersi appunto da questa terrificante manovra. Lo va a chiudere, 1, 2 e 3. Beh, avrà perso contro Kimmy P, ma ritrova sempre la retta via questo David Johnson e dunque si sbarazza anche direi piuttosto agevolmente di un MD tutto da rottamare e da rifare. E beh, ora proprio pubblicitario e torneremo per il match che vedrà Nati contro Blade, la Lily Blade, ovviamente un title match visto che Nati affronterà Mary Gostin in quella di Alien Cell, la resa dei conti tra le due. colpa di Mary Gosling stessa, che però in quel di NSL otterrà il suo ennesimo rematch all'interno della struttura infernale, peraltro. Direttamente dalla Transilvania, Lilith Blade. Beh, lei sicuramente è una che sa piccare, ma che in questo periodo non è al meglio delle forze, specialmente non in forma, nella forma, noi la conoscevamo una forma strepitosa, no? Proprio la sua prima vittima fu Nati, però non
sembra più quella di un tempo. La Blade ha bisogno di una riscossa solamente se vorrà tornare Beta al mondo. Beh, Nati se dovesse battere Mary Austin li potrebbe avere Megga come possibile poi contendente. Intanto insomma abbiamo visto come Johnson si sia sbarazzato piuttosto agevolmente di MD, non troppo ma abbastanza agevolmente direi, e poi l'aggressione di Ben, insomma molte erano a favore della Niasel, Megga contro Mizzellona, Ricosti contro Nati, poi Mr. Gufo contro il Back Spiders, Alexander Dante SL, titolo da Luda Fimpalli all'interno della struttura infernale tra Stefan e Bernie, dunque moltissima carne al fuoco. I due si guardano, subito Nati all'attacco, attenzione, Nati vuole vincere agevolmente il match, subito, body slam, segue molto bene Nati che ha tutti i fan della sua, il Beta non è meglio, lo sappiamo, e infatti la butta fuori, che fa qui Nati, sbaglia lo spindle crossbody, e lì vede proprio può approfittarne, si break qui da parte della Beta, che invarica la dose con questo running STO. Ottima manovra della vampira che può approfittarne di questo sbandamento dello Springboard andare a vuoto, però attenzione a Nati, attenzione a Nati qua, faccia chiudere il match, K2, non ci credo, non ci voglio credere, K2 e poi lo manda contro i gradoni. Siamo a 7 qua, qua siamo a 7, attenzione, Nati va a segno con il front arma e poi è tutto pronto per lo standing moonsault, a segno, a destinazione, a chiudere, 1, 2, no, soltanto contro i due, solamente contro i due, però Nati che sta dominando, oddio sgambetto, poi la rialza, small package, 1, 2, no, niente da fare, attenzione, la Blade qua respinge l'assalto, poi la va a prendere, knee breaker, eseguita alla perfezione peraltro. Nati qua esulta con i fan, la Blade non si sente a suo agio nel ring e preferisce darsela a gambe elevate, poi rientra stranamente e allora Nati dice no bella, vieni qua che ti faccio passare, io non voglio uscire, altro K2 e penso che siamo giunti al momento del verdetto, aspetta il varco e attenzione, arriverà lo scissor kick, attenzione, vuole chiudere il rappoletto, Nati splash d'arrivo, va a chiuderla, 1, 2 e 3, troppo semplice per Nati, è stato il Beta davvero da rottamare, così come MD davvero di un'altra categoria, Nati con pochissime manovre, il K2, lo scissor kick e il Nati splash va a concludere il match, 1, 2 e 3. Mary Gostin è dietro gli Nati, ma vuoto qui, grande risposta della campionessa, è lei la campionessa, qui lo sta dimostrando, la butta fuori come fosse spazzatura, tra le due in quel di Niasel ci sarà la resa dei conti tra Nati e Mary Gostin.